Musica Ragazzi benvenuti in questo nuovo video di Fortnite Un nuovo video in compagnia di Ron Forse uno dei pochissimi fatti in sua compagnia su Fortnite Spero apprezzerete, guardatelo tutto perché è veramente una bellissima partita Ovviamente lasciate anche un like, grazie ancora per il supporto e buona visione Sei pronto? Yeah Zio questa va vinta, te lo giuro, va vinta! Non vinciamo posso spaccare qualsiasi cosa ora Andiamo a Pinnacoli, mi sono rotto i coglioni, andiamo lì Ah con violenza? Con violenza, basta, basta, basta Dimmi la casa Dimmi tu, ora sto alle tue direttive Dipende come arriviamo Arrivo per ultimo ovunque, vada Vieni sta casa, dove sono io? Vado in questa giù io, non c'è nessuno Questa giù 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 C'è gente un po' ovunque Siamo già divisi però, questa non è una bella cosa Porca troia Provo a arrivare da te Ora si stanno scannando qui Cioè la gente è già armata, io sono ancora in aria, penso un po' Allora quello è un problema Oddio, ma dove cazzo? Ok, ho una R Non c'è una cazzo di armi Tu come stai messo? Io ho una mitagliata e basta Mo c'ho una mitagliata verde Grazie gioco Oh, ne ho uno sopra Tipo wait Dimmi che non sta venendo qua È qua! L'ho ucciso! Resisti che io prendo un'altra cassa probabilmente Si è ucciso sto tipo? Mi stanno tirando granate dentro Ma io sono tipo in un bunker sotterraneo Nel senso posso resistere Provo a uscire dal bunker, zio Vediamo un po' se c'è qualcuno in zona Ah, tu sei lì Devo fare una snickata e arrivare da te, zio Ma è un po' difficile Altrettanto appena c'è un'arma arrivo da te Merda, ci sono due davanti Non sto trovando una cazzo di arma Non mi cambia Qua c'è uno scarviolo Oh! Non è una pistola Da me è tutto buggato, zio Cambio armi e torno indietro con l'arma precedente Aspetta un po', zio, aspetta un po', zio Che la situazione è delicata qui Ho uno sopra di me Sono io Sei tu? Fuori dal garage Ottimo Esco allora, felice Ok, andiamo a leggere altri Sì, ma no, AR Non ho niente per sparare dalla distanza Eh, AR ce n'era uno Forse qui, vieni Ok, le bende me le piglio Ah, le vuoi tu, ok No, no, ok Davanti, zio Aspetta Morto? Uno su un tetto Ok, c'è uno sul tetto Sì, l'ho visto È difficile da challengeare quello Io questo cazzo di pompa Mi salverebbe la vita Non me lo lutta No, il gira è gran merda Gente, davanti, uno qua a me Due avanti Quello sopra, quello sopra Prova a ucciderlo L'ho ucciso quello sopra Ah, madonna L'ho tirato un colpo Ecco, uno davanti a me Campo in fondo da basket 30 Ah, sì, sì, l'ho visto Gli ho tolto 30 Sì, io salgo sopra Sì, devi aspettarmi Ecco, ho già volato L'ultimo Ci godo Doppio entrambi Madonna, maradona Pezzi di merda Morite tutti Non mi costruisce Oggi c'ho Dove sei tu? Sotto qua Ho un pelo sotto di te Mi affaccio per aiutarti Mi spara uno Non so chi Ah, montagna, montagna, montagna Cazzo cazzo Montagna No, no, no C'è uno in questa casa qua a fianco Zio Sì, ma montagna a uno Dove ho affianco alla casa Dove sono io? Uno è montagna Sono a sinistra Mi hanno rotti i coglioni Non so dove sei Sei sopra di me Ok No, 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 no Non crepare Dove sei? Dal lato Merda, non ho più bende Zio Tieni Ok C'ho anche lo scudo Tieni anche lo scudo Grande Dammi i colpi di AR Sì, sì, sì Ora ce la camperiamo Mamma mia Allora, ce ne sono due Nel palazzo davanti Ok, due sono lì Ce n'è uno nella montagna Uno la vedo Guarda, questo palazzo Dove sto guardando io? A sud C'è uno Ferito uno Io ho tolto 100 di vita Stanno correndo Sai che stanno salendo Nelle scale nostre? Sì Ecco, è passato Arriva Andato Bravo Vieni lo scar Sta correndo un altro? È sopra di noi Sì, sì, è sopra Anzi, sono due probabilmente Scendiamo, zio Scendiamo, scendiamo Facciamo la cosa opposta Vieni, vieni Andiamo in un'altra casa da lontano Li guardiamo da lontano Stanno correndo Eh, li sento nelle scalette Mamma mia Sono qui io Entro in questa altra casa qua Possiamo aspettarli direttamente Sono qua davanti Uno, uno ferito L'altro anche Andati Ci godo, cazzo Ci godo Io gli scudini io Eh, gli scudini io Io prendo il medikit Eh, anche a me servirebbe Eh, vabbè Allora, lo fatto, lo fatto Lo prendo la bomba ballerina Coprimi che me lo attivo subito qua Andiamo a fare un po' di bordello Da quei pezzi di merda Andiamo da quei là sopra Aspetta che mi sistemo Un attimo allo l'inventario Qui c'è un po' di merda Ok Ok, uno davanti Due davanti Stanno morendo Uno morto C'è l'altro Spara zio che lo scopiamo Oh, ma la safe Siamo dimenticati della safe È andato, è andato La safe intanto siamo qua Godo, godo Cazzo, però ho fatto fuori tutto I colpi di AR No zio, fai così Torno là, torno là Vado a lottare, vero Perché tanto io Ho vita non piena E sperando che non mi arrivi qualcuno Devo farmi qualche scudino Pili al medico Tu se riesci Pili al medico Te riesco fuori Poi mi dai lo scudino Vamos, vamos La rischio Vieni qua Vieni qua Ma sì, non c'è più nessuno Non è vero Dov'è? Sono là Pili lo scudino zio Un attimo eh 195 Sono saliti sul monte Li avessi, li avessi Li possiamo aggirare zio Saremo nella casa bianca E li facciamo Dammi un attimo Che mi metto la pozza Inizio a fare le scale Non vedo nessuno Perché faccio le scale Per andare da loro Le andiamo a prendere? Ovvio Capito se sono ancora qua Eccoli Sono nel lago Sono nel lago zio Ah cazzo Sono lontanissimo È dietro l'albero Ho evitato uno Aspetta un po' Molto più semplicemente Andiamo A terra Andiamo Poi c'è l'altro Anche da uccidere No no è a terra Era solo uno È imploso Sì Fuck Questo 11 di vita Non me lo dovevi togliere Era solo uno Non ho capito Sì Questo ha una pistola viola Non so cosa sia Poi ci dividiamo le cose Più al volo tutto Andiamo Andiamo Mamma mia Bella partita comunque Sali qua zì Sali qua Ehi Sono qui davanti mi sa Li stanno sniperando Mi sento chiaramente spararsi Non so dove Un po' ovunque mi sa Anche qua a sinistra zio Ma che cazzo Sì stiamo un po' Ah c'è un fortino qua Su qua su qua Vieni vieni Li ho visti Forse anche lui mi ha visto O forse no Sono due fortini Li vedi? Sì Sta sparando giù È della gente giù Non mi ha visto Non mi ha visto Gli sparo Hittato uno morto Ok C'è l'altro dietro Bravo No C'è un altro ancora Un'altra ancora Oddio È dietro l'albero eh La zona è stata per chiudere Tira giù l'albero nel caso Lo sto pushando io Tu buttati giù È lì dietro occhio Cazzo no zio Mi sa che mi ammazza No non farlo Stai safe Murati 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 nel caso No mi ha ucciso zio Puoi fartelo? Era ferito eh Bravo È andato Mezza la zona Eh no no Fai delle barriere Eh no la zona arriva Devo farti adesso Oh merda Lutta tutto Merda Questo qua mi interessa Cazzo gli scudini zi Servivano un botto Non ce l'abbiamo Le bende le cose Da che riesco a recuperarla Non riesco a recuperarla Corri Ok sono uscito Io sono concentrato a guardare i lati Prego a paura che qualcuno adesso arrivi Scialla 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 Con calma Quanti chi l'hai tu? Cinque Dove hai un cecchino? Beh Non male Ne ho due io Ne avevo due Ne ho presi due per sbaglio Perché stavo a correre Zito Tenti Lo scambio Per questa Vedi che è un'ottima scelta Buono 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 Sedicivi zio Dobbiamo correre Minca si chiude a Dusty Sono lontani? Non troppo dai No no però si chiude a Dusty Che è un posto un po' di merda Ok Occhio adesso perché stiamo attraversando Proprio la zona più in marcia Stiamo qua a destra Stiamo qua a destra Zicchianto si chiude qua Allora La safe chiude lì Là c'è un fortino sopra Dusty ovviamente Non poteva mancare Ah 15 Un fortino qua davanti a me Stai arrivando? Non so se è ancora in costruzione Ma mi sembra di sì No Eccolo là sì Hanno costruito la Aspetta un po' che lo cecchiniamo Non fare nulla Hanno appena costruito Stanno sparando con la lancia granata A chi stanno sparando? C'è uno che sta salendo sopra? Uh no Non sparargli Non sparargli Che lo Lo frenca Vabbè bravo bravo Allora bravo Era un coglione Qua qua ha fatto la porta qua Aia Davanti a me qualcuno E uno si è chiuso dentro qua nella porta Ah da tutte le parti mi state sparando Che carini che siete Mi voglio venire anch'io Gli altri Ah c'è uno qua Visto? Dove? Chiamamelo zi Eh qua davanti a me Stiamo morendo? Stiamo morendo? Lo fai un attimo Bravo Ma l'hai ucciso la malata a terra? Ma l'ha malata a terra qualcun altro probabilmente Zio vieni qua Spostiamoci qua lateralmente Un attimo che c'era quello davanti a noi Cazzo cazzo E qua e qua C'è un altro lì Lo vedo lo vedo lo vedo lo vedo Putta giù il tutto Mi ha rotto i coglioni Sta morendo sta morendo Sta scappando sta scappando Guarda zio È là dietro È lì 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 lo vedo Non lo vedo più Cioè si sta nascondendo Sta costruendo il mondo a posto per distrarci Sì si scialla Eccolo lì È caduto è caduto Gli sparo Lo hittate di nuovo Sta morendo sta morendo Morto Su chiami il cazzo Buona Avanziamo lentamente Mettiamo anche tutto adesso Uno scar godo Ma vi butto un altro scudo intanto Boh ma tu c'hai 10 kill Buono Abbiamo vincito la zio Tu sei A? 5 perché sto facendo gli assist con te Facciamo il 5 e facciamo il 20 kill Ci stanno Quel cazzo di fortino È difficile da pushare No ma secondo me è un fortino abbastanza di merda Perché è molto stretto Quindi Cioè guarda Tanto c'ho 400 colpi Proviamo a fightare così Prova a fare una cosa Prova a continuare a sparargli È uno sceso Continua a sparare al fortino No sopra sopra zio No ma è sceso zio L'ho rotto L'ho rotto male Spara ancora Spara ancora Vai Vai spara Non può fare entrambe le cose Spara Zio se riusciamo a backare il momento giusto Zio punterei a salire Perché lo stai animando adesso Rischiamola È one shot Arrivo L'amico è sotto Ma l'ha reanimato? No uno è sotto E lì sopra c'è qualcun altro Quello sopra Ok Ok è morto uno a terra Forse mi ha rotto i coglioni Muore subito Fa un culo va E l'altro È sotto È dietro sotto L'ho visto? Andato Vai Buono zio cazzo L'ha reanimato comunque Ce l'aveva fatta la mia Eh infatti sì Ok c'è un fortino là in fondo Quel fortino dal cazzo Lì dietro Eh due team ci sono probabilmente Sì O qualcuno qua dietro Anche dietro forse Quello a sinistra è un fortino? No non lo so Ah quello davanti Dobbiamo distruggere Faccio come abbiamo fatto prima Farò un po' per farli cagare in mano Un attimo che io salgo Un attimo in più Perché almeno li vedo dall'alto Stanno rinforzando Eh devo capire dove stanno Mi sa che sotto d'asti c'è uno nascosto Non vorrei dire una puttanata Dici? Mmh Allora a quel punto sono Se è solo uno Però Ma quelli stanno No però Messo io eh Sì sì Ora te lo dico se sono sotto Un attimo devo capire qua Appunto chi c'è in giro Allora qua non dovrebbe esserci nessuno Non crepar da solo eh Ecco qua E uno è sotto infatti Due Tutti e due sotto Mongoloidi Bravo Eh vedi gran lì Che pezzi di eh Allora siamo noi contro quelli davanti Aspetta che valuta resti qua Che questi avevano un sacco di roba E gli butto giù tutto Ti stanno sparando? Sì Ma piglio questo Tira fuori la testa Non c'è Kino cazzo Ma stanno sparando a te? Sì È che io non ho medikit zì Cazzo non riesco a risalire qua zio Che palle Oh L'hai preso? Corri Ci godo Aspetta che sono bloccato qui Vai fai scale là Io ne faccio un altro lato Sei sopra? Dai zio Dov'è? Sparagli Eh tutti e due one shot Tutti e due one shot Fateli Fateli zì Dai Ce l'è qua Sono one shot Una lì a destra Anche con la R La R La R La R È lontano Ho tirato la bomba ballerina Che non gli ha fatto un cazzo Ok L'altra è one shot Occhio È sopra È sopra la scala mia È quello lì L'hai visto? Aspetta L'hai hittato? L'hai hittato? Sì Fagli cadere la scala C'è uno soltanto solo Bravo No bastava uno Bastava uno È lì Con calma Con calma eh Costruisci in alto Costruisci in alto Cioè fatti una scaletta Murati Murati Ok ora che ha finito i colpi Oh che ti fai Ti fai cadere l'albero Non ho più materiale Mura Mura Non ho materiale Mura Eccolo lo vedi Odia R Z C'è lo scar C'è lo scar È sceso Vai Ci godo Mamma mia Non si voleva far uccidere Quanti kill abbiamo fatto in totale Zio 21 Mamma mia Oh veramente bella sta parità Te lo giuro Ho fatto tipo penso 8 assist Wow Raga Io spero avete apprezzato questo video Lasciate un bel like Ringrazio a te per aver partecipato Per avermi aiutati Questa vittorione Niente Ci becchiamo alla prossima Bella Ciao raga Ciao